Il mio cuore, la mia mente, la mia anima, non ha più paura, o mio scello, perché mi fai festa? Io, come duvido servitore, ho giurato fedeltà al cristianesimo, aiutami mio scello. Angelo di Dio, Recarlo, Recarlo, Dio mi manda a te, per ordinare, di perdonare, dalla pena di morte, perdimilo, perché dal grembo di tua sorella nascerà un bambino, sarà lui il prescelto per difendere il cristianesimo. Mio Dio, che sento mai, che sento mai, Carlo! Allora sarò ammazzatori in tutti i regni e affiscerò anche la città di Roma, Papa Adriano. Così nessuno osce toccare la rinventazione perfettiva, ma che vengono esiliati dalle gambe cristiane. Grazie per la visione!